e poi mi chiedete per quale motivo non chiudo il canale semplice io lo faccio per loro suoi I'm not drunk and dancing, call it reckless abandon I call it ma, why'd I even date you Anthem? You're not even rich or handsome, call it a time potential I call it ma, fuck you Anthem I'm not drunk, I'm not drunk, I'm dancing, call it reckless But Old Town Room, tangle up with you I'm in heaven, tell you what I wanna do I'll take the lead Ooh yeah, I'm going down I can't explain, but I'll show you how Ooh yeah, I'm gonna burn Questa l'ho chiamata famiglia per il semplice motivo che siete tutti voi riuniti Ci sono un sacco di messaggi Gli ultimi potrete notare che sono di 5 mesi fa Sì esatto, ho raccimato tutti i commenti del mio canale A parte qualcuno che l'ho lasciata, sennò erano veramente troppi Che mi piacevano veramente tanto Qualcuno si è ripetuto per molte volte e questa cosa mi ha davvero molto piaciuta Quindi guarda l'extra, c'è qualcuno che ha commentato qualche volta E io sono molto soddisfatta Ciao Grazie Grazie